talchilor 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 è talmente cristallino che non si vede neanche però se andavo a Ticino ne prendevo di più eh talchilor oggi con Mestolone il mio nuovo prototipo ancora non l'ho brevettato però lo brevetterò a tempo voi fate sempre quello che faccio non dite quello che faccio fate quello che faccio ma non fate quello che dico fate il cazzo che volete però lasciatemi scavare col Mestolone in mano lasciatemi scavare una buca piano piano lasciatemi scavare perché ne sono fiero sono un bigiotaro un bigiotaro talchilor grazie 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 grazie